accedere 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 Credere 믿다 credere 믿다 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 nota 공책 nota 공책 nota 공책 공책 corso gillo corso gillo corso gillo corso gillo manica soma manica soma manica soma soma punto 점수 punto 점수 punto 점수 punto 점수 punto 점수 forno forno uben forno forno uben forno uben to tonjikhan onesto tonjikhan onesto tonjikhan tonjikhan accedere 들어가다 accedere 들어가다 credere 믿다 믿다 credere 믿다 nota 공책 nota 공책 공책 corso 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 Attività commerciale Forno Esame Onesto Honesto Attraverso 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 Chiacchierare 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 Indovina Chiacchierare Chiacchierare zanzara bucchi zanzara bucchi zanzara bucchi zanzara bucchi sopra ve sopra 위에, sopra, 위에, sopra, 위에, umano, in간, umano, in간, umano, in간, ripetere, 반복하다, ripetere, 반복하다, ripetere, 반복하다, ripetere, 반복하다, tribunale, 법정, tribunale, 법정, inserisci, 더하다, inserisci, 더하다, inserisci, 더하다, inserisci, 더하다, dietro a, 뒤에, dietro a, 뒤에, dietro a, 뒤에, attraverso, 건�na서, attraverso, 건�na서, chiacchierare, chatting하다, chiacchierare, chatting하다, indovina, 추측, indovina, 추측, zanzara, buki, zanzara, buki, sopra, 위에, sopra, 위에, sopra, 위에, umano, in간, umano, in간, ripetere, 반복하다, tribunale, tribunale, 법정, tribunale, 법정, inserisci, 더하다, inserisci, 더하다, dietro a, 뒤에, dietro a, 뒤에, dietro a, 뒤에, dietro a, 뒤에, caro, 친해안는, caro, 친해안는, caro, 친해안는, caro, 친해안는, patso, 비친, patso, nichin, patso, bichin, patso, bi친. male dacigeada male dacigeada male dacigeada male dacigeada improvviso 갑작스러운 improvviso 갑작스러운 improvviso 갑작스러운 Improvviso Gazzacsro un Ufficiale Quali Ufficiale Quali Ufficiale Quali Ufficiale Quali Impostato Tutta Impostato Tutta Impostato Tutta Impostato Tutta Aquilone Ion Aquilone Ion Aquilone Ion Aquilone Ion Solitario Verun Solitario Verun Solitario Weroon Solitario Weroon La Libertà Caio La Libertà Caio La Libertà Caio La Libertà Caio Curatorio Neu Cineanin Caro Cineanin Pazzo Bicin Pazzo Bicin Male Tatsigeada Male Tatsigeada Improvviso Gazzac스러운 Improvviso Gazzac스러운 Ufficiale Quali Ufficiale Quali Impostato Tutta Impostato Tutta Aquilone Ion Aquilone Ion Solitario Weroon Solitario Weroon La Libertà Caio La Libertà Caio Canore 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 Quizzes Qued Troll Qued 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 farfalla conchiglia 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 vaso vaso torre attraversare attraversare crescere 성장하다 crescere 성장하다 crescere 성장하다 contanti conchiglia contanti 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 battaglia contanti battaglia contanti battaglia contanti battaglia contanti gettare donjida gettare donjida trucco 괴략 trucco 괴략 farfalla 나비 farfalla 나비 conchiglia 조개 껍데기 conchiglia 조개 껍데기 vaso vaso guppion vaso guppion torre tab torre tab attraversare 옆으로 attraversare 옆으로 crescere crescere 성장하다 crescere 성장하다 contanti contanti 현금 contanti 현금 battaglia 전투 battaglia 전투 하 canoe 항공기 air 항공기 항공기 AL sos 항공기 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 pistola 총 pistola 총 pistola 총 pistola 총 condanna frase kura University de Visit Gura 치료하다 cura 치료하다 cura 치료하다 accettare 받아들이다 accettare 받아들이다 accettare 받아들이다 accettare 받아들이다 최고 장님이 최고 장님이 최고 장님이 최고 장님이 받아들이다 igen 받아들이다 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 가중 giro alarme alarme ponte aereo aereo pistola 총 pistola condanna frase 판결 condanna frase parábola quer curo cura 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 accettare cieco bagnato giro alarme ponte tari argento diario ilgi diario ilgi diario ilgi diario ilgi roccia pari roccia pari roccia pari roccia pari talento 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 merd er hi roccia merd er hi guerra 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 전쟁 dritto 똑바로 dritto 똑바로 dritto 똑바로 dritto 똑바로 stupido 어리석은 stupido 어리석은 stupido 어리석은 stupido 어리석은 pratica 연습하다 pratica 연습하다 pratica 연습하다 pratica 연습하다 sviluppare 발달하다 sviluppare 발달하다 sviluppare 발달하다 sviluppare 발달하다 argento 응색 argento 응색 diario 일기 diario 일기 roccia 바위 roccia 바위 talento 재능 talento 재능 sviluppare 실수 sbaglio 실수 guerra 전쟁 guerra 전쟁 dritto 똑바로 dritto 똑바로 stupido 어리석은 stupido 어리석은 pratica 연습하다 pratica 연습하다 sviluppare 발달하다 sviluppare 발달하다 vivo 살아있는 vivo 살아있는 vivo 살아있는 vivo 살아있는 seguire 지를 따르다 seguire 지를 따르다 seguire 지를 따르다 seguire 지를 따르다 essere d'accordo doniata essere d'accordo doniata essere d'accordo doniata essere d'accordo doniata momento 순간 momento 순간 momento 순간 momento 순간 viaggio 여행하다 viaggio 여행하다 viaggio 여행하다 viaggio 여행하다 ritorno 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno 돌려주다 doppio 이중이 doppio 이중이 doppio 이중이 doppio 이중이 recinto 다음 recinto 다음 recinto tam recinto tam cartone animato banua cartone animato banua cartone animato banua cartone animato banua grande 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 큰 vivo vivo 살아있는 vivo 살아있는 seguire 뒤를 따르다 seguire 뒤를 따르다 essere d'accordo essere d'accordo 동의하다 essere d'accordo 동의하다 momento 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 순간 순간 viaggio 여행하다 viaggio 여행하다 ritorno 돌려주다 ritorno 돌려주다 doppio doppio 이중이 doppio 이중이 recinto 다음 recinto 다음 cartone animato banua cartone animato banua grande 큰 grande 큰 lana mo lana mo lana mo lana mo rotolo 구르다 rotolo 구르다 rotolo rotolo 구르다 rotolo 구르다 rilassare 긴장을 풀다 rilassare 긴장을 풀다 rilassare 긴장을 풀다 rilassare 긴장을 풀다 rilassare o 둘 중 하나 o 둘 중 하나 o 둘 중 하나 o 둘 중 하나 stomaco 배 stomaco 배 stomaco 배 stomaco 배 abbastanza 충분한 abbastanza 충분한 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 abbastanza 충분한 già 이미 già 이미 già 이미 già 이미 selvaggio 야생이 selvaggio 야생이 selvaggio 야생이 selvaggio 야생이 candela 양초 candela 양초 candela 양초 candela 양초 онов offensive elementary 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 exercising elementare lana rotolo rilassare rilassare o 둘 중 하나 stomaco 배 abbastanza 충분한 già 이미 già 이미 selvaggio 야생이 selvaggio 야생이 candela 양초 elementare elementare obiettivo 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 목표 mente bang mente bang mente bang mente bang 귀 보컨 무침 보컨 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta clinica cilio so clinica cilio so clinica cilio so clinica cilio so vela hang ea da vela hang ea da vela hang ea da vela hang ea da lavoro il lavoro il lavoro il sfondo 배경 sfondo 배경 sfondo 배경 sfondo 배경 amicizia 우정 amicizia 우정 amicizia 우정 amicizia 우정 chiaro 목표 obiettivo 목표 mente 마음 mente 마음 pisello 완두콩 pisello 완두콩 a voce alta 소리내어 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 clinica cilio so clinica cilio so vela hang ea da vela hang ea da lavoro lavoro il lavoro il sfondo 배경 sfondo 배경 amicizia 우정 amicizia 우정 chiaro 빨간 chiaro 빨간 campo tutan campo tutan campo tutan campo tutan sfragola pelchi fragola pelchi fragola pelchi fragola pelchi intelligente tuktukan intelligente tuktukan intelligente tuktukan intelligente 똑똑한 falegname bucsu falegname bucsu falegname bucsu falegname bucsu caccia sarniangada caccia sarniangada caccia sarniangada caccia sarniangada allievo duntongja allievo duntongja allievo duntongja allievo duntongja falcadere torosida farcadere torosida far cadere torosida far cadere torosida menzogna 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 caccia menzogna menzogna cozema menzogia menzogna roganchna mozogna roganchna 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 gentile avanti avanti campo tupan campo tupan fragola belghi fragola belghi intelligente tuk tukan intelligente tuk tukan falegname buksu falegname buksu caccia sanyangada caccia sanyangada allievo duntongja allievo duntongja far cadere tarozi da far cadere tarozi da mensogna cozimmarada mensogna cozimmarada gentile yee ee barren gentile yee ee barren avanti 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 adolescente 청소년 adolescente 청소년 adolescente 청소년 adolescente 청소년 inattivo 게으른 inattivo 게으른 inattivo 게으른 inattivo 게으른 masticare 쉽다 masticare 쉽다 masticare 쉽다 masticare 쉽다 insetto 곤충 insetto 곤충 insetto 곤충 insetto 곤충 orgoglio 자존심 orgoglio 자존심 orgoglio 자존심 orgoglio 자존심 importa 문제 importa 문제 importa 문제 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 ladro ladro tutu ladro tutu ladro tutu ladro tutu invito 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 cud invito invito teraz reduce 놀라게 하다 adolescente 청소년 게으른 쉽다 insetto orgoglio orgoglio importa 문제 ladro 두둑 perdere 잃어버리라 invito invito sorpresa 놀라게 하다 sorpresa 놀라게 하다 inten geldi Sen Z Fat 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 gesto mumcit gesto mumcit gesto mumcit mumcit riva padacca riva padacca riva padacca riva padacca ago padel ago padel ago padel ago padel strano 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 lato panem lato panem lato panem lato panem tempho ziet tempho sett tempho sett tempho battere 두드리다 battere 두드리다 battere 두드리다 battere 두드리다 diapositiva 미끄럼트 diapositiva 미끄럼트 diapositiva 미끄럼트 diapositiva 미끄럼트 mnipote chocca mnipote chocca mnipote chocca mnipote chocca stanco pigonan stanco pigonan gesto mumcit gesto mumcit riva padakka riva padakka ago panel ago panel ma can lo ma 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 neto chèl chèl matere 두드리다 battere 두드리다 diapositiva 미끄럼틀 diapositiva 미끄럼틀 nipote 조ca nipote 조ca gioia 기쁨 gioia 기쁨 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 pezzo 조가 pezzo 조가 pezzo 조가 pezzo 조가 aderire 가입하다 aderire 가입하다 aderire 가입하다 aderire 가입하다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 cadena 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 사실 cadena 사실 cadena 사실 cabo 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 udmori cabo udmori cabo cabo udmori tra b 나중에 Stack 시 bede nessuno media sapone sapone gioia pezzo aderire prestare cadena capo udmori tra saie tra nessuno amudo nessuno amudo media media 평균 sapone pinu sapone pinu la zona ciò la zona ciò la zona ciò la zona ciò splendere 빛nada splendere 빛nada splendere splendere 빛nada splendere 빛nada significare imiata significare imiata significare imiata significare dimiata di spessore di spessore tucco tucco di spessore tucco di spessore tucco un cervello yeux Stir Germs cervello irie db 红 新聞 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 giornale 신문 colpire 때리다 colpire 때리다 colpire 때리다 colpire 때리다 intelligente 영리한 intelligente 영리한 intelligente 영리한 intelligente 영리한 tosse 기침하다 tosse 기침하다 tosse 기침하다 tosse 기침하다 nebbia 안개 nebbia 안개 nebbia 안개 nebbia 안개 la zona 지역 la zona 지역 splendere 빛나다 splendere 빛나다 significare significare 의미하다 significare 의미하다 dispessore dispessore tucca운 dispessore tucca운 cervello cervello giornale giornale colpire colpire intelligente intelligente 영리한 tosse tosse nebbia nebbia montagna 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 sangue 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 secolo 백년 secolo 백년 secolo 백년 secolo 백년 한 energia 힘 energia 힘 energia 힘 energia 힘 Hangelo 천사 Hangelo 천사 Hangelo 천사 Angelo 천사 Bolo Bacchetti Bolo Bacchetti Bolo Bacchetti Bacchetti Voce 목소리 Voce 목소리 Voce 목소리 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 돈 돈 돈 돈 돈 돈 futuro 미래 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 데리로 희망하다 Putting 희망하다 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 Desinaryo 희망하다 ishes Montagna San Sangue Pi Secolo Secolo 100년 Energia 힘 Angelo 천사 Polo Polo Macdequi Voce 목소리 Moneta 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 Futuro 미래 Desiderio 희망하다 Desiderio 희망하다 Palestra 체육관 Palestra 체육관 Palestra 체육관 Palestra 체육관 combattimento combattimento 싸우다 combattimento favour combattimento combattimento Dodi deaths verdade 裂 tim falso quinn falso eccellente usan eccellente usan eccellente usan eccellente usan esempio yeah esempio yeah esempio yeah esempio yeah escalata 오르다 escalata 오르다 escalata 오르다 오르다 enorme 거대한 enorme 거대한 enorme 거대한 enorme 거대한 sollevamento ulito sollevamento ulito sollevamento ulita sollevamento ullida collina ondok collina ondok collina ondok collina ondok esaminare gomsada esaminare gomsada esaminare gomsada esaminare gomsada palestra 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 gomsada gomsada combattimento gomsada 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 falso gomsada tullin falso tullin excelente usoan excelente usoan esempio eee esempio eee escalata enorme sollevamento sollevamento collina esaminare sollevamento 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 arco sollevamento arco sollevamento abayare xipta abayare xipta antico 고대hi antico 고대hi giudice 판단하다 giudice 판단하다 trigione 감옥 trigione 감옥 particolarmente 특별히 particolarmente 특별히 campione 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 inferno 지혹 inferno 지혹 cipolla 양파 cipolla 양파 nessuna 아무도 안다 nessuna 아무도 안다 nessuna nessuna 아무도 안다 giuventù 청nian temperatura ondo temperatura ondo temperatura ondo temperatura ondo struttura cujo struttura cujo struttura cujo struttura cujo campagna use campagna use campagna use campagna use altezza dupi altezza dupi altezza dupi altezza dupi indice seghin indice seghin indice seghin indice seghin pilota calma pilota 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 seme si Seme Si Seme Si Seme Si Portafoglio Cigà Portafoglio Cigà Portafoglio Cigà Portafoglio Cigà Nessuna Amuto anta Nessuna Amuto anta Juventu 청년 Juventu 청년 Temperatura Undo Temperatura Undo Struttura Guzo Struttura Guzo Campagna Juse Campagna Juse Altezza Dupi Altezza Dupi Indice Segin Indice Segin Pilota Jojongsa Pilota Jojongsa Seme Si Seme Si Portafoglio Ci Gap Portafoglio Ci Gap Certo Hoaxir Hoaxiran Certo Hoaxiran Certo Certo Hoaxiran Bolire Bolire Samta Bolire Samta Bolire Samta Bolire Samta Poesia ci poesia ci poesia ci poesia ci morbido putron morbido putron morbido putron morbido putron morbido putron soffrire gozena da soffrire recuperare ebbukhara 교육hara ebbukhara 교육hara emukhara 교육hara ebbukhara 교육hara neh yuro neh yuro nha yuro yuro da euro senza 없이 senza 없이 senza 없이 senza 없이 attacco 공격 attacco 공격 attacco 공격 attacco 공격 certo 확실한 certo 확실한 bollire samta bollire samta poesia ci poesia ci morbido 부드러운 morbido 부드러운 soffrire 고생하다 soffrire 고생하다 recuperare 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 educare 교육 educare 교육 da euro da euro senza obsi senza obsi attacco kung gioc attacco kung gioc termine inghi termine inghi termine inghi termine inghi unione kiiorPad unione kiiorab unione kaora unione kiiorab notzı gORHUNSIK nozı hyo demiş georHUNSIK nozı gORHUNSIK nozı gORHUNSIK vista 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 광경 sotto arè sotto arè sotto arè fino a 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 con e ряд con Università 대학교, università fresco, sinsonan mancanza termine termine unione 결합 아래 fino a fino a fino a con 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 università 대학교 università 대학교 fresco 신선한 fresco 신선한 mancanza 위협다 mancanza 위협다 ordinato 알맞은 ordinato 알맞은 ordinato ordinato 알맞은 metallo 금속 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 metallo 금속 metallo 금속 영웅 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 고정 고정 시키다 고정 시키다 고정 시키다 고정 시키다 aspettarsi 기대하다 aspettarsi 기대하다 aspettarsi 기대하다 aspettarsi 기대하다 medio 베게 medio 베게 medio 베게 Medio 베게 conveniente 틀린 conveniente 틀린 conveniente 틀린 conveniente 틀린 dubio 의심하다 dubio 의심하다 dubio 의심하다 dubio 의심하다 guardia 후에병 guardia 후에병 guardia 후에병 guardia 후에병 dovere bittà ordinato 알맞은 ordinato 알맞은 metallo 금속 metallo 금속 eroe 영웅 eroe 영웅 fissare 고정시키다 fissare 고정시키다 aspettarsi 기대하다 aspettarsi 기대하다 medio 베개 medio 베개 conveniente conveniente 편리안 conveniente 편리안 dubio 의심 의심하다 dubio 의심하다 guardia 후회병 guardia 후회병 dovere bittà dovere bittà minore minore 작은 편이 minore 작은 편이 minore 작은 편이 locanda locanda 여관 locanda locanda 여관 locanda 여관 memoria memoria memor memoria Dizionario Difficile Difficile Peso Peso Valle Peso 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 Salire Orda Salire Orda Minore 작은 편의 Minore 작은 편의 Locanda 여관 Locanda 여관 Memoria 기억 Memoria 기억 Stipendio 봉급 Stipendio 봉급 commissioner Dizionario Saad Dizionario Saad Dizionario Saaden Dificile Himdun Difficile Hambun peso 무게 valle 계곡 come salire 오르다 salire 오르다 molto diffuso 널리 퍼진 molto diffuso 널리 퍼진 molto diffuso 널리 퍼진 molto diffuso 널리 퍼진 far sapere 알리다 far sapere 알리다 far sapere 알리다 far sapere 알리다 immagine 모습 immagine 모습 curioso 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 bruciare com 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 simile 비슷한 simile 비슷한 simile 비슷한 비슷한 capace 할 수 있는 capace 할 수 있는 capace 할 수 있는 vasto 광대한 vasto 광대한 vasto 광대한 vasto 광대한 molto difuso 널리 퍼진 molto difuso 널리 퍼진 널리 퍼진 far sapere 알리다 far sapere 알리다 immagine 모습 immagine 모습 elettrico 전기의 elettrico 전기의 curioso 호기심이 강한 curioso 호기심이 강한 bruci하려 ただ bruci하려 ただ 파우라 Kungpho pa우라 Kungpho simile, 비슷한 capace, 할 수 있는 vasto, 광대한 obbedire meravigliarsi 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 foresta foresta departamento department departamento departamento preparare 준비하다 preparare 준비하다 interesse 관심 interesse 관심 관심 effettivo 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 web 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 fisico 분리적인 fisico 분리적인 fisico 분리적인 fisico 분리적인 altrove 어떤 다른 곳에 altrove 어떤 다른 곳에 altrove 어떤 다른 곳에 altrove 어떤 다른 곳에 obbedire 따르다 obbedire 따르다 meravigliarsi 놀라다 meravigliarsi 놀라다 놀라다 foresta 숲 foresta 숲 departamento 부문 departamento 부문 preparare 준비하다 preparare 준비하다 interesse 관심 interesse 관심 effettivo 실제로 effettivo 실제로 우리 revista robu pubu fisico 분리적인 fisico 분리적인 altrove 어떤 다른 곳에, altrove, 어떤 다른 곳에, 함께, 공평한, 함께, 공평한, 함께, 공평한, 함께, 공평한, 귀가 먼, 안시오소, 걱정하는, 안시오소, 걱정하는, 안시오소. 걱정하는 ansioso 걱정하는 confortevole 기분 좋은 confortevole 기분 좋은 confortevole 기분 좋은 confortevole 기분 좋은 fabbrica 공장 fabbrica 공장 fabbrica 공장 fabbrica 공장 premio 목표물 premio 목표물 premio 목표물 premio 목표물 forma 만들다 forma 만들다 forma 만들다 forma 만들다 percio 크롬으로 perciò 크롬으로 perciò 크롬으로 perciò 크롬으로 diffusione 확산되다 diffusione 확산되다 diffusione 확산되다 diffusione 확산되다 Accentato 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 Hanque 공pioan Hanque 공pioan Sordo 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 Ansioso 걱정하는 Ansioso 걱정하는 Comfortevole 기분 좋은 Comfortevole 기분 좋은 Fabrica 공장 Fabrica 공장 Premio 목표물 Premio 목표물 Forma 만들다 Forma 만들다 Perciò 그러므로 Perciò 그러므로 Diffusione 확산되다 확산되다 Diffusione 확산되다 Accent Ogyang Accent Ogyang Ancora 아직 Ancora 아직 Ancora 아직 Ancora 아직 femmina 여자 femmina 여자 femmina 여자 femmina delicia milione 백만 milione 백만 milione 백만 milione 백만 Rapido 빠른 rapido 빠른 rapido 빠른 rapido 빠른 migliore 가장 좋은 migliore 가장 좋은 migliore 가장 좋은 migliore 가장 좋은 castello 성 castello 성 castello 성 castello 성 recepimento activo 활동작 activo 활동작 activo 활동작 활동작 activo 활동작 fusione 용해 fusione 용해 fusione 용해 Fusione Minusculo 작은 Minusculo 작은 Minusculo 작은 ancora 아직 ancora 아직 femmina 여자 femmina 여자 pelliccia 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 milione 백만 milione 백만 rapido rapido 빠른 rapido 빠른 migliore 가장 좋은 migliore 가장 좋은 castello castello 성 castello activo 활동적인 activo 활동적인 fusione fusione 용해 fusione 용해 Minusculo 작은 Minusculo 작은 고민� teme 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 supe teme supe raccogliere sucipata raccogliere sucipata raccogliere sucipata raccogliere sucipata avventura buon avventura buon avventura buon po chugum po chugum po chugum po chugum respiro, sum, respiro, sum, respiro, sum, respiro, sum, costa, hen, costa, hen, costa, hen, costa, hen, legge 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 due volte tuban due volte tuban due volte tuban due volte tuban fango cine fungo cine fungo cine fungo cine gara injong gara injong gara injong gara injong tema supi tema supi raccogliere sucipada raccogliere sucipada avventura avventura buon avventura buon po po 조금 po 조금 조금 respiro sum respiro sum costa costa hern costa legge leggo leggo due volte tuban due volte tuban fango 진he fango 진he cara injong cara injong possibile 가능한 possibile 가능한 possibile 가능한 possibile 가능한 marzo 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 rodaia ghi chile il rodaia ghi chile il rodaia ghi chile il rodaia ghi chile il silenzio chong jok silenzio chong jok silenzio chong jok silenzio chong jok evitare piada evitare piada evitare piada osso osso pio osso osso pio osso pio romantico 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 choro viom piegare chopta piegare chopta piegare chopta conchorso conchorso tewee conchorso tewee conchorso tewee conchorso tewee possibile 가능한 possibile 가능한 marzo 3월 marzo 3월 rotaia guicciare il rotaia guicciare il silenzio chong jok silenzio chong jok evitare piada piada evitare piada osso pio osso pio romantico dangman적인 romantico dangman적인 pericolo 위험 pericolo 위험 piegare chopta piegare chopta concorso tewee concorso tewee rendersi conto che data rendersi conto che data rendersi conto che data rendersi conto che data benedire benedire 축복ata benedire 축복ata benedire 축복ata benedire 축복ata timido sujib은 timido sujib은 timido sujib은 timido sujib은 ragionare 이상 ragionare 이상 ragionare 이상 tecnologie 과학 기술 과학 기술 과학 기술 과학 기술 치어똘 사발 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 счottola 사발 centrale 중심이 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 guardia 가지각세게 guardia 가지각세게 vario gàzi gàxè gè vario gàzi gàxè gè penne pì bu penne pì bu pè nne pì bu pì bu arvolgere sa da arvolgere sa da avvolgere sa da avvolgere sa da rendersi conto kèdatta rendersi conto kèdatta benedire chukbukhada benedire chukbukhada timido sujibun timido sujibun ragionare isong ragionare isong tecnologia quahakkisul tecnologiha quahakkisul ciotola sabal ciotola sabal centrale chukbukhada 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 vario gàzi gàxè ghe vario gàzi gàxè ghe pelle pibu pelle pibu avvolgere sa da avvolgere sa da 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 qualche parte odin gae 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 evidenziare kangjo ada evidenziare kangjo ада evidenziare 강조하다 evidenziare 강조하다 cavolo 배추 cavolo 배추 cavolo cavolo 배추 dividere il 나누다 dividere il 나누다 dividere il 나누다 dividere il 나누다 안식히 그대신에 안식히 그대신에 안식히 그대신에 안식히 그대신에 sciolto 풀려진 sciolto 풀려진 sciolto 풀려진 sciolto 풀려진 tartaruga 거북이 tartaruga 거북이 tartaruga 거북이 annunciare 발표하다 annunciare 발표하다 annunciare 발표하다 relazione relazione 광개 관게 relazione 광개 relazione relazione 광개 alba 시작 alba 시작 alba 시작 alba 시작 da qualche parte odinca e da qualche parte odinca e evidenziare 강조하다 evidenziare 강조하다 cavolo peccu cavolo peccu dividere e 나누다 dividere e 나누다 anziki 그 대신에 anziki 그 대신에 sciolto pul여진 sciolto pul여진 tartaruga 거북이 거북이 tartaruga 거북이 거북이 annunciare 발표하다 annunciare 발표하다 relazione relazione 관계 relazione 관계 relazione coraggio coraggioso 용감한 continua 계속하다 continua continua 계속하다 continua 계속하다 continua 계속하다 perdonare perdonare 용서하다 perdonare 용서하다 perdonare 용서하다 pregare, chidoata, pregare, chidoata, pregare, chidoata, pregare, chidoata, raggiungere, 성ciata, raggiungere, compito, il compito, il compito, il compito, il compito, il compito, 감so, diminuire, 감so, diminuire, 감so, diminuire 감소 scopo 범위 scopo 범위 scopo 범위 scopo 범위 regolare 규칙적인 regolare 규칙적인 regolare 규칙적인 regolare 규칙적인 vero 사실 vero 사실 vero 사실 vero 사실 coraggioso 용감 coraggioso 용감 continua 계속하다 continua 계속하다 perdonare 용서하다 perdonare 용서하다 pregare 기도하다 pregare 기도하다 raggiungere 성추하다 raggiungere 성추하다 raggiungere compito il compito il diminuire 감소 diminuire 감소 scopo 범위 scopo 범위 regolare regolare 규칙적인 regolare 규칙적인 vero 사실 vero 사실 quasi coiant quasi coiant quasi coiant quasi coiant suolo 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 incidente incidente 사고 opportunità pentola pentola rispetto 존경 rispetto 존경 rispetto 존경 rispetto 존경 squalo non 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 aumentare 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 entro in entro in entro in entro in solito solito 보통 solito 보통 solito 보통 바꿔 짐을 싸다 바꿔 짐을 싸다 바꿔 짐을 싸다 바꿔 짐을 싸다 잘 눌러 휴대전화 cellula 휴대전화 cellula 휴대전화 cellula 휴대전화 sala 현관의 넓은 방 sala 현관의 넓은 방 sala 현관의 넓은 방 sala 현관의 넓은 방 confine congine tra ne il jèwe hago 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 svegliare keuda svegliare keuda svegliare keuda svegliare keuda ricchezza bu ricchezza bu pu pu tendere il jèwe hago tendere il jèwe hago tendere il jèwe hago tendere il jèwe hago entro in ee entro 이내에 solito 보통 solito 보통 바꿔 짐을 싸다 바꿔 짐을 싸다 cellula 휴대전화 cellula 휴대전화 sala 현관의 넓은 방 sala 현관의 넓은 방 confine 경계 confine 경계 trane 을 제외하고 trane 을 제외하고 svegliare 깨우다 svegliare 깨우다 ricchezza 부 ricchezza 부 tendere 이 경향이 있다 tendere 이 경향이 있다 필요한 필요한 는 집지 필요한 필요한 linguaggio 언어 언어 linguaggio 언어 노력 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 protegger 발견하다 protegger 발견하다 protegger 발견하다 protegger 발견하다 operare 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 assistere 출석하다 assistere 출석하다 assistere 출석하다 assistere costume 관식 costume 관식 costume 관식 costume 관식 trattare paruda trattare paruda trattare paruda trattare paruda marca marco 상표 marco 상표 marco 상표 marco 상표 Infatti? Sillo Linguaggio 언어 Linguaggio 언어 Sforzo Nodioch Sforzo Nodioch Proteggere 발견하다 Proteggere 발견하다 Operare 조종하다 Operare 조종하다 Assistere 출석하다 Assistere 출석하다 Costume Quansip Costume Quansip Trattare Paru Trattare Paru Da Marca Sengpio Marca Sengpio Tempepe reflects Tempe Gottes M Alma Tent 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 생산하다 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 parente 관계 있는 parente 관계 있는 텔라요 구조 텔라요 구조 텔라요 구조 텔라요 구조 쓰레기 spezzatura 쓰레기 spezzatura 쓰레기 spezzatura 쓰레기 rango 계급 rango 계급 rango 계급 rango 계급 celebrare 축하 celebrare 축하 celebrare 축하 celebrare 축하 climò ridurr defiamm ridurr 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 lode chingchan chingchan lode chingchan Tempesta Poppungo Tempesta Poppungo Produr 생산하다 Produr 생산하다 Parente Quangue innen Parente Quangue innen Telaio Kujo Telaio Kujo Spezzatura Seregi Spezzatura Seregi Rango Kegu Rango Kegu Celebrare Chukahada Celebrare Chukahada Clima Kiu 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 Ridur Kamso Sikhi Ridur Kamso Sikhi Lode Chincan Lode Chincan Comunicare Jondalada Comunicare Jondalada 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 Depresso Iki Sochiman Depresso Iki Sochiman Depresso Iki Sochiman Depresso Iki Sochiman Sveglio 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 Kiu Nen Filo Si Filo Si Filo Si Filo Si Deci Sve Schmidt Decidere 결심하다 Ingresso Tuip Ingresso Tuip Ingresso Tuip Ingresso Tuip Ospite Saweza Ospite Saweza Ospite Saweza Ospite Saweza Itinerario Chi Itinerario Che Itinerario Che Itinerario Che Modello 형태, modello, 형태, modello, 형태, modello, 형태, orrore, kung po, orrore, kung po, orrore, kung po. comunicare, 전달하다, comunicare, 전달하다, depresso, 의기소치만, depresso, 의기소치만, sveglio, 깨어있는, sveglio, 깨어있는, filo, 실, filo, 실, decidere, 결심하다, decidere, 결심하다, ingresso, 투입, ingresso, 투입, ospite, 사회자, ospite, 사회자, itinerario, kill, itinerario, kill, modello, 형태, modello, 형태, orrore, kung po, orrore, kung po, maleducato, burren, maleducato, burren, maleducato, burren, maleducato, burren, speziato, 자리단, speziato, 자리단, coperchio, tucco, coperchio, tucco, coperchio, tucco, coperchio tucco locale 지방이 locale 지방이 locale 지방이 locale 지방이 deluso 실망한 deluso 실망한 deluso 실망한 deluso 실망한 carità 자비 carità 자비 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 설명하다 설명하다 spiegare 설명하다 spiegare 설명하다 discussione 논쟁하다 discussione 논쟁하다 discussione discussione 논쟁하다 Impressionare Gammeng주da Impressionare Gammeng주da Impressionare Gammeng주da Impressionare Gammeng주da Moltiplicare Zyngaada Moltiplicare Zyngaada Moltiplicare 증가하다 moltiplicare 증가하다 maleducato murian maleducato murian speziato staritan speziato staritan coperchio 뚜껑 coperchio 뚜껑 locale 지방이 locale 지방이 deluso 실망한 deluso 실망한 carità 자비 carità 자비 spiegare 설명하다 spiegare 설명하다 discussione discussione 논쟁하다 discussione 논쟁하다 impressionare 감명주다 감명주다 moltiplicare 증가하다 moltiplicare 증가하다 risultato 결과 risultato 결과 risultato 결과 risultato 결과 hanima 영혼 hanima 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 영혼 allacciare bukta allacciare bukta allacciare bukta allacciare bukta totale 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 formire 공급하다 formire 공급하다 formire 공급하다 formire 공급하다 Riparazione Comunità Comunità Piatto Pyeongpyeongan Disco Disco Appartenere Resultato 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 Descalation Resultato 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 Todale fornire fornire riparazione suriata riparazione suriata comunità sawe comunità sawe piatto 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 disco disco appartenere soccata di valore kachi di valore kachi di valore kachi kriare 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 Rimuovere. Anche sì. Anche sì. Completare. Sperimentare. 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 Sembrare. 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 Sperimentare. Confuso. Sperimentare. Confuso. Sperimentare. Confuso. Sperimentare. Nominare. Immengata. Nominare. Immengata. Nominare. Immengata. Nominare. Immengata. Medico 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 Di valore C'è Di valore C'è Creare C'è Creare C'è Rimuovere 제거하다 Rimuovere 제거하다 Anche si Biroc하더라도 Anche si Biroc하더라도 Completare Wansong하다 Completare Wansong하다 Sperimentare Shirem Sperimentare Shirem Sembrare Sembrarre Sembrare 처럼 Buida Confuso Hulnansi qui da Confuso Hulnansi qui da Nominare immionata nominare immionata medico medico ritardo prezzo seppellire buta seppellire buta seppellire buta esperienza 경험 esperienza 경험 esperienza 경험 esperienza 경험 fino quasi fino quasi fino quasi fino quasi quasi lamentarsi 불평하다 lamentarsi 불평하다 lamentarsi lamentarsi 불평하다 lamentarsi 불평하다 considerare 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 또 여기다 밖에있대 젓가락 밖에있대 젓가락 밖에있대 젓가락 밖에있대 젓가락 esprimare 표현하다 esprimare 표현하다 esprimare 표현하다 esprimare 표현하다 documento 문서 documento 문서 documento 문서 documento 문서 ritardo 연기 ritardo 연기 prezzo 가격 prezzo 가격 seppellire buta seppellire buta esperienza 경험 경험 esperienza 경험 fino 까지 fino 까지 lament lamentarsi 불평하다 lamentarsi 불평하다 considerare 또 여기다 considerare 또 여기다 maquette maquette 젓가락 maquette 젓가락 esprimare esprimare 표현하다 esprimare 표현하다 documento documento 문서 documento 문서 azienda cuesta azienda cuesta azienda cuesta azienda cuesta sebbene 비록 il지라도 sebbene 비록 il지라도 sebbene 비록 il지라도 vota pi을 vota pi을 vota pi을 prastito tebu prastito tebu prastito tebu prastito tebu cuscino pe게 cuscino pe게 cuscino pe게 cuscino pe게 scambio 교환 scambio 교환 scambio scambio 교환 ammettere 들이다 ammettere 들이다 ammettere 들이다 ammettere 들이다 flusso 흐르다 flusso 흐르다 flusso 흐르다 flusso 흐르다 piuttosto taso piuttosto taso piuttosto taso piuttosto taso tesoro 보물 tesoro 보물 tesoro 보물 보물 qura azienda azienda quesa sebbene 비록 il지라도 sebbene 비록 il지라도 vota piúl vota piúl prestito Prestito Cuscino Scambio Ammettere Ammettere Flusso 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 Piuttosto Taso Tesoro Pommel Tesoro Pommel Impiegato Ciamon Impiegato Ciamon Impiegato Ciamon Impiegato Ciamon Affare Taruda Affare Taruda Affare Taruda Affare Taruda Condividere Danuda Condividere Danuda Condividere Danuda Condividere Danuda Competere Giung Salun Congre Tagi Comper Compقدere лем fem beauty Competere Seguire ingannare servire servire complesso danno 해로움 trasmissione 방송 trasmissione 방송 trasmissione 방송 trasmissione 방송 eseguire suengada eseguire suengada eseguire suengada eseguire suengada impiegato chomon impiegato chomon affare taruda affare taruda condividere danuda condividere danuda competere siengada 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 ingannare soghida ingannare soghida servire servire siengada servire siengada complesso vocabi complesso vocabi danno 해로움 danno 해로움 trasmissione 방송 trasmissione 방송 eseguire suengada eseguire suengada capitale sudo capitale sudo capitale sudo capitale sudo senso chica senso chica senso chica chica scommessa decchiata scommessa decchiata scommessa decchiata scommessa decchiata � bucca con si vergogna bucca ron si vergogna bucca carun si vergogna buk quel complicato 복잡Han complicato 복잡Han complicato 복잡한 complicato 복잡한 marchio 기록하다 marchio 기록하다 marchio 기록하다 marchio 기록하다 deliberato 신중한 deliberato 신중한 deliberato 신중한 deliberato 신중한 pari 동등한 pari 동등한 pari 동등한 pari 동등한 eccitato 흥분한 eccitato 흥분한 eccitato 흥분한 eccitato 흥분한 pillola al약 pillola al약 pillola al약 pillola al약 capitale sudo capitale sudo senso 지각 senso 지각 scommessa scommessa neghiata scommessa neghiata si vergogna buggero buggero si vergogna buggero complicato 복잡한 complicato 복잡한 marchio marchio 기록하다 marchio 기록하다 deliberato 신중한 deliberato 신중한 pari 동등한 pari 동등한 eccitato 흥분한 eccitato 흥분한 pillola al약 pillola al약 carica 요금 carica 요금 carica 요금 carica carica 요금 carica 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 spazio uggio spazio uggio spazio uggio spazio uggio mordere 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 bulta contatto c'opccio contatto c'opccio contatto c'opcio con un po' e un po' doctores, studio stampa elezista stampa estampa Stampa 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 출pannul Amupyo Quangdean Amupyo Quangdean Amupyo Quangdean Quangdean Carica Yogem Carica Signore Conversazione Soldato Kunin Spazio Uju Mordere Mordere Contatto Contatto Folio Folio Stampa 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 Amupio Quangdean Amupio Quangdean Avere successo Songungada Avere successo Songungada Avere successo Songungada Avere successo Songungada Capitano Udmori Capitano Udmori Capitano Udmori Capitano Udmori Capitano Udmori Rubare Sal�� Salgad Spazio Rubare Salgad Rubare Salgad Salgad Rubare Salgad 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 ahalà fascino esercito tuono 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 chandung diligente salvo qui si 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 scoprire avere successo capitano rubare rubare ala fascino meriok esercito esercito gundae tuono tuono scoprire descubrire promettere 약속 promettere 약속 promettere 약속 gigante grande gigante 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 che eren. nervoso. chojoan. nervoso. chojoan. nervoso. chojoan. familiare. chojoan. folla. mobilia. malastia. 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 nido. tungji. nido. tungji. nido. tungji. revisione. tungpyeong. revisione. tungpyeong. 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 promettere. 약속. promettere. 약속. gigante. gigante. tanque. gigante. pigro. 게으른 pigro 게으른 nervoso 초조한 nervoso 초조한 familiare 친한 familiare 친한 folla 군중 folla 군중 mobilia 가구 mobilia 가구 malattia 질병 malattia 질병 nido tungji nido tungji revisione 농평 revisione 농평 oceano 태양 oceano 태양 oceano 태양 oceano 태양 forse ama forse ama forse ama forse ama isola isola sem isola sem isola sem isola sem sindaco 시장 sindaco 시장 sindaco 시장 sindaco 시장 radice puri radice puri radice puri radice puri muto apparire pure sabbia guaiio guaiio 문제 guaiio 문제 guaiio 문제 oceano teang oceano teang forse ama forse ama isola sem isola sem diplomato joropada diplomato joropada joropada radice puri muto pengori muto pengori apparire natanada apparire natanada sabbia more sabbia more guaiio guaiio 문제 guaiio 문제 chiuso tatta chiuso tatta chiuso tatta chiuso tatta litigare sauda litigare sauda litigare sauda litigare sauda addormentato chand üzere chand adormentato chand lavanderia setsac lavanderia setsac lavanderia setsac lavanderia 세탁 pianeta 유성 pianeta 유성 pianeta 유성 pianeta 유성 sparare 발사하다 sparare 발사하다 sparare 발사하다 sparare 발사하다 superficie 표면 superficie 표면 superficie 표면 superficie 표면 crudo 날 것이 crudo 날 것이 crudo 날 것이 crudo 날 것이 노차 샤워기 노차 샤워기 노차 샤워기 노차 샤워기 거스도 비용 거스도 비용 costo 비용 costo 비용 chiuso 탓다 chiuso 탓다 litigare 사우다 litigare 사우다 addormentato 잔든 addormentato 잔든 lavanderia setac lavanderia setac pianeta 유성 pianeta 유성 sparare 발사하다 sparare 발사하다 superfice 표면 superfice 표면 crudo 날 것이 crudo 날 것이 날 것이 노차 샤워기 노차 샤워기 costo 비용 costo 비용 netto 의순이 이익을 올리다 netto 의순이 이익을 올리다 netto 의순이 이익을 올리다 netto 의순이 이익을 올리다 palazzo Kung-chan, palazzo. Pubblico. Kung-gumi. Pubblico. Kung-gumi. Pubblico. Kung-gumi. Pubblico. Kung-gumi. Contro. Band-dee. Contro. Band-dee. Contro. Band-dee. Contro. Band-dee. Secondo. E-tara-so. Secondo. E-tara-so. Secondo. E-tara-so. E-tara-so. partenziore di pata partenziore di pata partenziore di pata partenziore di pata debito pitt debito, pitt debito, pitt debito, pitt, colpa, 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 regalo, 천명e regalo sommur regalo sommur regalo sommur informale yakshike informale yakshike informale yakshike informale yakshike netto e su nieg e olli da netto e su nieg e olli da palazzo kung zan palazzo kung zan pubblico kung gumi pubblico kung gumi contro pandee contro pandee secondo etarazo secondo etarazo parte inferiore bippata parte inferiore bippata debito debito pitt debito pitt colpa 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 regalo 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 선물 informale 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 inuffurmaale Un sinan Un sinan Un sinan Un sinan Incolla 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 Scuotere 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 Versaglio Mokpio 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 Versaglio Versaglio Mokpio adulto ramo di certo 버리다 di certo 버리다 di certo 버리다 di certo 버리다 giusto 공평한 giusto 공평한 giusto 공평한 giusto 공평한 grado 학년 grado 즉각적인 immediato 즉각적인 immediato 즉각적인 밑 밑 온신한 밑 온신한 incolla 풀 incolla 풀 scuotere 흔들다 scuotere 흔들다 bersaglio 목표 bersaglio 목표 adulto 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 sunghin ramo 나뭇 나뭇가지 나뭇가지 di certo di certo 버리다 di certo 버리다 giusto giusto 공평한 giusto 공평한 giusto grado 학년 grado 학년 immediato 즉각적인 immediato 즉각적인 sentiero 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 che sentiero sentiero che grado 외cida grado 외cida 외cida grido 외cida gusto consigliare calma 고요한 diavolo 악마 fallire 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 international international 국제적인 grido 외치다 gusto 맛을 보다 gusto 맛을 보다 consigliare 충고 consigliare 충고 calma 고요한 calma 고요한 diavolo diavolo 악마 diavolo 악마 fallire 실패하다 fallire 실패하다 grammatica grammatica 평화 pace 평화 pace 평화 pace 평화 semplice semplice danili semplice danili semplice danili semplice imbosta Inboste 세금 임보스타 세금 임보스타 세금 임보우리더 두려운 임보우리더 두려운 임보우리더 두려운 임보우리더 두려운 악놀라 취소하다 annulla 취소하다 annulla 취소하다 annulla 취소하다 favore 후히 favore 후히 favore 후히 후히 salutare 인사하다 salutare 인사하다 salutare 인사하다 salutare 인사하다 introDurre 소개하다 introdurre 소개하다 introdurre 소개하다 introDurre 소개하다 Movimento Pace Semplic Imposta Impaurito Annulla Favore Salutare Insaada Introduce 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 Movimento 운동 Movimento 운동 Singolo Solo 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 Coza Sambul Coza Sambul Coza Sambul Coza Sambul Sambul Badante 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 compagno 친구 brogeria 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 ferro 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 chiodo 손톱 chiodo 손톱 chiodo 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 Instrumento, qui gu, strumento, qui gu, strumento, qui gu, strumento, qui gu, cosa? Sambul, cosa? Sambul, badante, 돌보는 사람, badante, 돌보는 사람. Scavare, padak, scabare, padak. Conpagno, 친구, compañio, 친구. Drogeria, procσ mejorar lesησ VC Kunden. ferro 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 chiodo 손톱 chiodo 손톱 pietà 동정 pietà 동정 lavello sincdé lavello sincdé strumento kigu strumento kigu nello stesso modo pistán nello stesso modo pistán nello stesso modo pistán nello stesso modo pistán soffitto sangán soffitto sangán soffitto sangán soffitto sangán dozzina iltasse dozzina iltasse dozzina iltasse dozzina iltasse finale 마지막에 finale 마지막에 finale 마지막에 마지막에 보너 바닥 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 articolo 항목 articolo 항목 articolo 항목 articolo 항목 stretto 좁은 stretto 좁은 stretto 좁은 stretto 좁은 veleno 독 veleno 독 veleno 독 veleno 독 posto 위치 posto 위치 posto 위치 posto 위치 cerimonia 의식 cerimonia 의식 cerimonia 의식 cerimonia 의식 nello stesso modo 비슷한 nello stesso modo 비슷한 soffitto 성안 soffitto 성안 dozina 일다스 dozina 일다스 finale finale 마지막에 finale 마지막에 terra 바다 terra 바다 articolo 항목 articolo 항목 stretto 좁은 stretto 좁은 veleno toc veleno toc posto 위치 posto 위치 cerimonia 의식 cerimonia 의식 droga 기약 droga 기약 droga 기약 droga 기약 volo 항공편 volo 항공편 volo 항공편 항공편 guida 안내자 guida 안내자 guida 안내자 guida 안내자 pobolazione mo집단 population mo집단 pobol god pobolazмione mo집단 situazione situazione commercio commercio divertire divertire personaggio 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 droga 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 volo 항공편 volo 항공편 guida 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 situazione commercio 장사하다 commercio 장사하다 divertire divertire personaggio 성격 personaggio 성격 durante 동안 durante 동안 alluvione 홍수 alluvione 홍수 alluvione 홍수 alluvione 홍수 abitudine Sukkan abitudine Sukkan abitudine Sukkan abitudine Sukkan partire tonada partire tonada partire tonada partire tonada marina militare marina militare polvere caro polvere 가루 polvere 가루 abilità 기술 abilità 기술 abilità 기술 abilità 기술 uniforme gumpo uniforme gumpo uniforme gumpo uniforme gumpo angolo 각 angolo 각 angolo 각 angolo 각 farina milcaro farina milcaro farina milcaro farina milcaro maniglia taruda maniglia taruda maniglia taruda maniglia alluvione alluvione 홍수 alluvione 홍수 abitudine 습관 습관 partire 떠나다 partire 떠나다 marina marina militare 해군 marina militare 해군 polvere polvere caro polvere caro abilità 기술 abilità 기술 uniform uniform gumpo uniform gumpo gumpo angolo 각 angolo 각 farina milcaro farina milcaro maniglia maniglia taruda maniglia taruda lunghezza kitty lunghezza kitty lunghezza kitty lunghezza kitty vicino di casa IUT vicino di casa IUT vicino di casa IUT vicino di casa expect preferire il 더 좋아하다 preferire il 더 좋아하다 preferire il 더 좋아하다 schiavo 2 schiave 2 schiavo 2 schiavo 2 unit어 an y unit a tal y unit ali equilibrata equilibrata 균형 Equilibrio 균형 Equilibrio 균형 Aquila 독suri Aquila 독suri Aquila 독suri Aquila 독suri Messa a fuoco Chojam Messa a fuoco Chojam Messa a fuoco Chojam Messa a fuoco Chojam Accadere U연히 있다 Accadere U연히 있다 Accadere U연히 있다 U연히 있다 Livello Su준 Livello Su준 Livello Su준 Livello Su준 Lunghezza Kiri Lunghezza Kiri Vicino di casa Youth Vicino di casa Youth Preferire Preferire Il 더 좋아하다 Preferire Il 더 좋아하다 Schiavo Noe Noe Schiavo Noe Unita Tanwi Unita Tanwi Equilibrio 균형 Equilibrio Equilibrio 균형 Aquila Docsuri Aquila Docsuri Messa a fuoco Chojam Messa a fuoco Chojam Acadere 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 Non c'è nessuno, non c'è nessuno principale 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 scivolare scivolare universo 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 barbiere barbiere traccia tanso traccia tanso gomito palcunchi gomito palcunchi gomito palcunchi gomito palcunchi vigore canjero hageada vigore canjero hageada vigore canjero hageada vigore canjero hageada paradiso 한해 paradiso 한해 paradiso 한해 paradiso 한해 probabile ismzikan probabile ismzikan probabile ismzikan probabile ismzikan Ni 어느 쪽도 아니다 Ni 어느 쪽도 아니다 Principale 주요한 Principale 주요한 Scivolare 미끄러지다 Scivolare 미끄러지다 Universo 우주 Universo 우주 Barbiere 이벌사 Barbiere 이벌사 Traccia Tanso Traccia Tanso Gomito Palcunchi Gomito Palcunchi Vigore Gang제로 하게 하다 Vigore Gang제로 하게 하다 Paradiso Hanel Paradiso Hanel Probabile Isım zikhan Probabile Isım zikhan Cenno Kudokita Cenno Kudokita Cenno Kudokita Cenno Kudokita Poz Exclusive superiore superiore carbone carbone elemento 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 provisione 예측하다 provisione 예측하다 provision 예측하다 storia 역사 storia 역사 storia 역사 storia 역사 elenco mon elenco mon elenco mon elenco mon normale potong normale potong normale potong normale potong potong cenno kudokita cenno kudokita principia principio 원리 principio 원리 fumo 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 병 superiore 위쪽에 superiore 위쪽에 carbone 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 storia 역사 elenco 목록 목록 normale 보통 normale 보통 licio 매끄러운 liscio background liscio background liscio background irritato hulanan irritato hulanan irritato hulanan irritato hulanan di base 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 altro di base altro che e straniero Wekukei Straniero Wekukei Straniero Wekukei Straniero Wekukei Buco Kumong Buco Kumong Buco Kumong Kumong Ricordare 생각나게 Ricordare 생각나게 Ricordare 생각나게 Ricordare 생각나게 Avviso 통보 Avviso 통보 Avviso 통보 aviso 통보 società 사회 società 사회 società 사회 società 사회 lixo 배끄러운 lixo 배끄러운 irritato 혼란한 irritato 혼란한 di base 기초적인 di base 기초적인 comune 공통 comune 공통 altro 그 외에 altro 그 외에 straniero 외국이 straniero 외국이 buco 구멍 buco 구멍 ricordare 생각나게 하다 ricordare 생각나게 하다 aviso 통보 aviso 통보 società 사회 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 utile 세모 있는 utile 세모 있는 utile utile 세모 있는 corretta 우른 corretta 우른 corretta 우른 corretta 우른 invidia 시기 invidia 시기 invidia 시기 invidia 시기 via 전방으로 via 전방으로 via 전방으로 via 전방으로 onore 병에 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 serratura 장그다 serratura 장그다 serratura 장그다 serratura 장그다 행사 둥 bullshit crime plane � cognitive JC approxim 십 길 길 길 길 speciale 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 vittoria 승ni vittoria 승ni vittoria vittoria 승ni utile semuinen utile semuinen corretta uren corretta uren uren invidia sigi invidia sigi via 전방으로 via 전방으로 onore 병에 onore 병에 serratura 장그다 serratura 장그다 romanzo sosal romanzo sosal ruolo 역할 ruolo 역할 speciale 특별한 특별한 speciale 특별한 vittoria 승ni vittoria 승ni accanto 옆에 accanto 옆에 accanto 옆에 accanto 옆에 У 작용 작용 스크롱 김 드러내와 기醒 탈 기여 eric 정 지금 einmal 소 Fortuna Fortuna Luppolo Noche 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 Riga Júl Riga Júl Riga Júl Passo Pange Passo Pange Passo Pange Passo Pange Villagio Pául Villagio Pául Villagio Pául Villagio Pául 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 cotone 무명 cotone 무명 errore 실수 errore 실수 fortuna 재산 fortuna 재산 lupolo 한 발로 깡충 뛰다 lupolo 한 발로 깡충 뛰다 noche 견과류 noche 견과류 riga 줄 riga 줄 passo 단계 passo 단계 villaggio 마을 villaggio 마을 al di la 의 서쪽에 al di la 의 서쪽에 copia 한상 copia 한상 copia 한상 evento 이번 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 congelare congelare olda congelare olda congelare olda congelare olda maskyo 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 남성 offrirre 제이하다 offrire 제이하다 offrire 제이하다 offrire 제이하다 strofinare 문지르다 strofinare 문지르다 strofinare 문지르다 strofinare 문지르다 conto 청구서 conto 청구서 conto 청구서 conto 청구서 용기 coraggio 용기 coraggio 용기 coraggio 용기 eccitare 흥분시키다 eccitare 흥분시키다 eccitare 흥분시키다 eccitare 흥분시키다 coppia 한상 coppia 한상 evento 사건 evento 사건 congelare olda congelare olda però 그러나 però 그러나 maschio 남성 maschio 남성 offrire 제이하다 offrire 제이하다 strofinare strofinare 문지르다 strofinare 문지르다 conto 청구서 conto 청구서 coraggio 용기 coraggio 용기 eccitare 흥분시키다 eccitare 흥분시키다 guadagno o다 guadagno o다 guadagno o다 guadagno o다 iMAGINARE 상상하다 iMAGINARE 상상하다 iMAGINARE 상상하다 iMAGINARE 상상하다 maniera tedo maniera tato maniara tato maniara tato ordine 주문하다 ordine 주문하다 ordine 주문하다 ordine 주문하다 sicuro 안전한 sicuro 안전한 sicuro 안전한 sicuro 안전한 sciopero cita sciopero cita sciopero cita sciopero cita grano grano mil grano mil grano mil recolto 농작물 recolto 농작물 recolto 농작물 recolto 농작물 esercizio esercizio 연습 esercizio 연습 esercizio 연습 esercizio divario GEOCCHA DIVARIO GEOCCHA DIVARIO GEOCCHA DIVARIO GEOCCHA GUADAGNO ODA GUADAGNO ODA IMAGINARE SANGSANGADA IMAGINARE SANGSANGADA MANIARA TADO MANIARA TADO ORDINE ZUMUNADA ORDINE ZUMUNADA SICURO ANZONAN SICURO ANZONAN SHOPERO CHIDA SHOPERO CHIDA grano grano raccolto 농작물 esercizio 연습 esercizio 연습 divario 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 importante 중요han importante 중요han importante 중요han importante 중요han sposare 결혼하다 Sposare Gioronada Sposare Gioronada Sposare Gioronada Proprio 개인적인 Proprio 개인적인 Proprio 개인적인 Proprio 개인적인 Salvare Qua da salvare. Qua da salvare. Qua da salvare. Qua da soggetto. C'èmo soggetto. C'èmo soggetto. C'èmo soggetto. C'èmo. ogni volta 할 때에는 언제든지 sopio Sofio Tesoro Esistere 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 존재하다 incontro 짝을 짓다 incontro 짝을 짓다 incontro 짝을 짓다 incontro 짝을 짓다 importante 중요한 importante 중요한 sposare 결혼하다 sposare 결혼하다 proprio 개인적인 proprio 개인적인 salvare 구하다 salvare 구하다 soggetto 제목 soggetto 제목 ogni volta ogni volta 할 때에는 언제든지 ogni volta 할 때에는 언제든지 sofio 불다 sofio 불다 tesoro 가장 사랑하는 사람 tesoro 가장 사랑하는 사람 existere existere 존재하다 existere 존재하다 incontro 짝을 짓다 incontro 짝을 짓다 dolore dolore 아픔 dolore 아픔 dolore 아픔 segreto 비밀 segreto 비밀 segreto 비밀 segreto 비밀 손마 총개 손마 총개 총개 손마 총개 seg 인제 아닌지 se 인제 아닌지 se 인제 아닌지 se 봄� он 폭탄 폭탄 봄바 bom Fattu Fattu pasto 식사 perdono 용서하다 perdono 용서하다 perdono perdono 용서하다 dolore 아픔 dolore 아픔 segreto 비밀 segreto 비밀 summa 총개 summa 총개 se 이제 아닌지 se 이제 아닌지 bomba 폭탄 폭탄 bomba 폭탄 morto 죽은 morto 죽은 fat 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 사실 indipendente 독립적인 indipendente 독립적인 독립적인 basto 식사 basto 식사 perdona 용서하다 perdona 용서하다 용서하다 parecchi 몇몇치 parecchi 몇몇치 parecchi 몇몇치 parecchi 몇몇치 애꼬리를 달다 코따 애꼬리를 달다 코따 애꼬리를 달다 코따 애꼬리를 달다 나 sadgetza 현명함 sadgetza 현명함 Sajezza Hiongiumam Acido San Acido San Acido San Acido San Causa Tei Causa Tei Causa Tei Causa Tei Dipendere Ejonada Dipendere Ejonada Dipendere Ejonada Dipendere Ejonada Busta Pungtu Busta Pungtu Busta Pungtu Busta Pungtu Colpevole Yujui Colpevole Yujui Colpevole Yujui Colpevole Yujui Mi Conferenza Cangui Conferenza Cangui conferenza 강hi primestre 1 4 primestre 1 4 primestre 1 4 primestre 1 4 1 pari qui pari qui pari qui pari qui co da 애꼬리를 달다 co da 애꼬리를 달다 sajeza 현명함 sajeza 현명함 aacido san aacido san causa Tei Causa Tei Dipendere Eijonada Dipendere Eijonada Busta Pongtu Busta Pongtu Colpevole Ujuehi Colpevole Ujuehi Conferenza Gangi Conferenza Gangi Primestre Sabunel Primestre Sabunel Sincero Sonjiran Sincero Sonsjiran Sincero Songshiran Sincero Susjiran Amirare Kamtanada Amiraare Kamtanada Amirare Kamtanada Amirare 감탄하다 sfida 도전 sfida 도전 sfida 도전 sfida 도전 descrivere 무사하다 descrivere 무사하다 descrivere 무사하다 descrivere 무사하다 ambiente 환경 ambiente 환경 ambiente 환경 ambiente 환경 appendere medal다 appendere medal다 appendere medal다 appendere medal다 libertà 자유 libertà 자유 libertà 자유 libertà 자유 superare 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 raramente 드물게 leggero 근soan leggero 근soan leggero 근soan leggero 근soan sincero 성실한 sincero 성실한 admirare 감탄하다 감탄하다 sfida 도전 도전 descrivere 모사하다 ambiente 환경 환경 appendere medal다 appendere medal다 libertà 자유 libertà 자유 superare 이겨내다 superare 이겨내다 raramente raramente 드물게 raramente 드물게 leggero 근soan leggero 근soan tradizione Gin월 전통 tradizione 전통 tradizione 전통 tradizione 전통 이유리 친구�력 이유리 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 yuri, cittadino, 시민, cittadino, 시민, cittadino, 시민. esatto 정확han esatto 정확han esatto 정확han esatto 정확han porto hanggu porto hanggu porto hanggu porto l'angguo logico tulli zagin logico tulli zagin logico tulli zagin logico tulli zagin palido sangbacan palido sangbacan palido sangbacan palido sangbacan ricevere patta ricevere patta ricevere patta ricevere patta sociale 사회적인 sociale sociale 사회적인 sociale 사회적인 사회적인 mezzi di trasporto su송 mezzi di trasporto su송 mezzi di trasporto su송 mezzi di trasporto su송 Tradizione Tradizione Vantaggio Vantaggio Cittadino Cittadino Esatto Esatto 정확한 Porto Porto Logico Logico Vantaggio Vantaggio Ale Actual Vantaggio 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 Price Vantaggio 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 Social Social multiplied sociale mezzi di trasporto mezzi di trasporto permettere permettere confrontare confrontare bigyoada confrontare bigyoada dedicare honsinada dedicare honsinada dedicare honsinada estensione pomii estensione pomii estensione pomii estensione pomii taco tuicumci taco tuicumci taco tuicumci taco tuicumci polmoni polmoni pei polmoni pei polmoni pei polmoni pei paciente paciente regione regione risolvere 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 fiducia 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 permettere permettere confrontare fiducia confrontare fiducia dedicare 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 estensione la extencione coste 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 paziente 참을성 있는 regione 지방 regione 지방 risolvere 풀다 risolvere 풀다 fiducia 믿다 fiducia 믿다 quantità 총개 quantità 총개 quantità 총개 quantità 총개 comporre 구성하다 comporre 구성하다 comporre 구성하다 Comporre 구성하다 diverso 다른 diverso 다른 diverso 다른 diverso 다른 tariffa unim tariffa unim tariffa unim tariffa unim altamente dupi altamente dupi altamente dupi altamente dupi gestire 경영하다 gestire 경영하다 gestire gestire 경영하다 gestire 경영하다 perfeccionare unim perfeccionare unim perfeccionare unim perfeccionare unim Rimpiangere Rimpiangere Dolorante appen dolorante antennato senso quantità comporre diverso tariffa tariffa altamente altamente gestire gestire 경명하다 perfeccionare 완전한 perfeccionare 완전한 rimpiangere 후회 rimpiangere 후회 dolorante a픈 dolorante a픈 antenato 선조 antenato 선조 concentrarsi 집중 concentrarsi 집중 concentrarsi 집중 concentrarsi 집중 disattivare 무능하게 disattivare 무능하게 disattivare 무능하게 disattivare 무능하게 sizibare url verb boleh mit uち また disattivare lo o fun Masiccio Tecumohi Masiccio Tecumohi Masiccio Masiccio Tecumohi Periodo Gigan Periodo Gigan Periodo Gigan Periodo rimanere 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 ordinare ordinare vano applicare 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 concentrarsi 집중 집중 disattivare 무능하게 disattivare 무능하게 febre 열 febre 열 asumere asumere goyongada asumere goyongada masichu tegyu muhi masichu tegyu muhi tegyu muhi chiju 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 periiju chiju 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 periiju chiju vanno applicare applicare collegare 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 scomparire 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 figura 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 scomparire santo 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 Respondere Valore Discutere Discutere Donata Collegare Younggerada Scomparire Sarasida Figura Figura Santo Corukan Medicina Medicina Permesso Hogaada Permesso Hogaada Rispondere Rispondere Detappada Rispondere Detappada Aspero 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 Valore Kaci Valore Kaci Discutere Donata Discutere Donata Tenere conto Kurio Tenere conto Kurio Tenere conto Kurio Tenere conto Kurio Disastro Te Disastro Te Disastro Te Disastro Te Affettuoso Chware itor Affettuoso Appettuoso Affettuoso Eccordi Affettuoso Chiar Inportare Si importare citare parata citare parata citare parata citare parata piacere 즐거움 piacere 즐거움 piacere 즐거움 piacere 즐거움 rapport 보도하다 rapport 보도하다 rapport 보도하다 rapport 보도하다 personale parata personale parata personale parata personale parata variare 변화 variare 변화 variare 변화 variare 변화 publicizzare 광고하다 pubblicizzare 광고하다 pubblicizzare 광고하다 pubblicizzare 광고하다 tenere conto 고려하다 Tenere conto 고려하다 Disastro Che Disastro Che Affettuoso 좋아하는 Affettuoso 좋아하는 Importare Suip Importare Suip Citare 말하다 Citare 말하다 Piacere 즐거움 Piacere 즐거움 Rapporto 보도하다 Rapporto 보도하다 Personale Bacde기 Bacde기 Variare Variare Piano하다 Variare Piano하다 Piano하다 Publicizzare Quanggoada Publicizzare Quanggoada Cliente Cliente Co객 Cliente Co객 Co객 Cliente Co객 Distrugger Paggoada Distruggere Paggoada Distruggere Paggoada Distruggere Paggoada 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 Fretta Sottorem Perdita Iren Perdita Iren Perdita Iren Perdita Iren Passaggeri Sunkhek Passeggeri Sunkhek Passeggeri Sunkhek passeggeri 승객 riforma 개혁하다 riforma 개혁하다 riforma 개혁하다 riforma 개혁하다 solino 단단한 solino 단단한 solino 단단한 solino 단단한 tendenza 경향 tendenza 경향 tendenza 경향 tendenza 경향 consistere 로 이루어져 있다 consistere 로 이루어져 있다 consistere 로 이루어져 있다 consistere 로 이루어져 있다 cliente cliente 구객 cliente 구객 distruggere 파괴하다 distruggere 파괴하다 esportare 수출하다 수출하다 fredda 서두름 fredda 서두름 fredda perdita 이름 perdita 이름 passeggeri 승객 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 reforma 개역하다 reforma 개역하다 solino 단단한 solino 단단한 tendenza tendenza 경향 tendenza 경향 consistere 로 이루어져 있다 consistere 로 이루어져 있다 consistere 로 이루어져 있다 모양 modulo 모양 reddito 수입 reddito 수입 reddito 수입 reddito 정갈 messaggio 정갈 inquinare 더럽이다 inquinare 더럽이다 inquinare 더럽이다 inquinare 더럽이다 rivale 경쟁자 rivale 경쟁자 rivale 경쟁자 rivale 경쟁자 palcoscenico 방계 palcoscenico 방계 palcoscenico 방계 violento 폭력이 violento 폭력이 violento 폭력이 violento violento 폭력이 tentativo 시도하다 tentativo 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 시도하다 contenere 포함하다 contenere 포함하다 contenere 포함하다 contenere 포함하다 formale 형식적인 formale 형식적인 formale 형식적인 formale 형식적인 modulo 모양 modulo 모양 reddito suip messaggio messaggio 정갈 inquinare 더럽히다 inquinare 더럽히다 rivale 경쟁자 rivale 경쟁자 palcoscenico 단계 palcoscenico 단계 violento 폭력이 violento 폭력이 tentativo 시도하다 tentativo 시도하다 contenere contenere 포함하다 contenere 포함하다 formale 형식적인 formale 형식적인 insistere insistere 구제 insistere 구제 insistere insistere 구제 insistere 구제 da cancellare come gomma da cancellare come gomma da cancellare come gomma da cancellare come acciaio ganci al acciaio ganci al acciaio ganci al acciaio ganci al votazione tupio votazione tupio votazione tupio autore sacca autore sacca autore sacca autore sacca contrasto te gioa da contrasto te gioa da contrasto te gioa da contrasto 대조하다 desideroso 열망하는 desideroso 열망하는 desideroso 열망하는 desideroso 열망하는 aver intenzione 할 작정이다 aver intenzione 할 작정이다 avere intenzione 할 작정이다 avere intenzione 할 작정이다 muscolo 근육 muscolo 근육 muscolo 근육 muscolo 근육 insistere 굳이 insistere 굳이 militare 군이 militare 군이 수세 facil 수세 glute 수세를 힘 확 hash 수세 수세를 수세 수세 투표 투표 선 Autore Contrasto Desideroso Desideroso Avere Intenzione Musculo Versare Sutta Versare Sutta Sutta Versare Sutta Programma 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 Vita Vita Heri Vita Heri Vita Heri Vita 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 mistero simbi mistero simbi versare sutta versare sutta programma il정 programma il정 forza him forza him vita heri vita heri baia man baia man crimine 죄 crimine 죄 guadagnare pelda guadagnare pelda inoltrare 앞으로 inoltrare 앞으로 interno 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 mistero chimpi mistero chimpi segretario piso segretario piso segretario piso segretario piso forniti do forniti forniti thank you forniti Vagare 돌아da니다 Vagare 돌아da니다 Amaro Sen Amaro Sen Amaro Sen Amaro Sen Crudele Musabian Crudele Musabian Crudele Musabian Crudele Musabian Modificare Penzipha da Modificare Penzipha da Modificare 파 tour Penzipha da Modificare 편zip하다 spaventare 두려워하게하다 spaventare 두려워하게하다 spaventare 두려워하게하다 spaventare 두려워하게하다 inventare 발명하다 inventare 발명하다 inventare 발명하다 inventare 발명하다 nativo 타고난 nativo 타고난 nativo 타고난 nativo 타고난 progetto 계획 progetto 계획 progetto 계획 progetto 계획 segretario piso segretario piso fornitura 공급 fornitura 공급 vagare 돌아다니다 vagare 돌아다니다 amarou sin amarou sin crudele musabian crudele musabian modificare 편집 modificare 편집 spaventare 두려워 하게 hada spaventare 두려워 하게 hada inventare 발명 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 inventare 발명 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 nativo nativo progetto progetto 계획 progetto 계획 sezione 부분 sezione 부분 sezione 부분 sezione ingoiare ingoiare sanghi da ingoiare sanghi da ingoi fare sanghi da ingoi ayre sanghi da avvisare 경고하다 avvisare 경고하다 avvisare 경고하다 avvisare 경고하다 bloccare bacda bloccare bacda bloccare bacda bloccare Factat, cultura, Buna, cultura, Buna, cultura, Buna, cultura, Buna, effetto, Cucca, effetto, Cucca, effetto. 효과 carburante elio carburante elio carburante elio carburante elio coinvolgere poamada coinvolgere poamada coinvolgere poamada coinvolgere poamada natura 천성 natura 천성 natura 천성 natura 천성 propietà 재산 propietà 재산 propietà 재산 propietà 재산 sezione 부분 sezione 부분 ingoiare sanghida ingoiare sanghida avvisare 경고하다 avvisare 경고하다 bloccare bloccare patta bloccare patta cultura buna cultura buna effetto ciucqua effetto ciucqua carburante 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 proprietà selezionare 고르다 giurare 명세하다 rifiuto rifiuto prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta eleggere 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 funzione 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 gioiali 보상료 gioiali 보상료 gioiali 보상료 gioiali orgulloso 거만an orgulloso 거만an orgulloso 거만an orgulloso 거만an grave 진지한 grave 진지한 grave 진지한 grave 진지한 selezionare 고르다 selezionare 고르다 고르다 jurare 명세하다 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 rifiuto 당비하다 rifiuto 당비하다 prendere in prestito 빌다 prendere in prestito 빌다 la sconfitta 처보수다 la sconfitta 처보수다 e leggere 선거하다 e leggere 선거하다 funzione funzione 기능 funzione 기능 gioiali 보상료 gioiali 보상료 orgulloso 거만한 orgulloso 거만한 grave 진지한 grave 진지한 terribile 끔찍한 terribile 끔찍한 terribile 끔찍한 terribile 끔찍한 arma bu기 arma arma bu기 arma bu기 breve 강렬한 breve 강렬한 breve 강렬한 breve 강렬한 방o-hada difendere difendere 방o-hada difendere 방o-hada elettronica 전자공학 elettronica 전자공학 elettronica 전자공학 elettronica fond 자금 fond 자금 fond 자금 comune 결합하다 comune 결합하다 comune 결합하다 comune 결합하다 comune 일어나다 comune 일어나다 comune 일어나다 comune 증명하다 dimostrare 증명하다 sre n ombra sre avec se joe est comune sre avec pas comune Terribile Kymcikan Arma Muigi Arma Muigi Breve Ganggeran Breve Ganggeran Difendere Bango하다 Difendere Bango하다 Electronica 전자공학 Electronica 전자공학 Fondo Ja금 Fondo Ja금 Komune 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 Si verificano Si verificano 일어나다 Si verificano 일어나다 Dimostrare 증명하다 Dimostrare 증명하다 Ombra Ombra Seto Ombra Seto Gola Gola Vom Bokkume Gola Bokkume Gola Bokkume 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 눈물을 흘�lida impiegare 고용하다 impiegare 고용하다 impiegare 고용하다 impiegare 고용하다 generale 일반적인 generale 일반적인 generale 일반적인 generale 일반적인 punire parada punire parada punire parada punire parada per tutto 를 통하여 per tutto 를 통하여 per tutto 를 통하여 per tutto 를 통하여 sussurro 속삭이다 sussurro 속삭이다 sussurro calcolata sussurro 속삭이다 capactita 능력 Capacità 능력 Capacità 능력 Capacità 능력 Richiesta Gyo-gu Richiesta Gyo-gu Richiesta Gyo-gu Richiesta Gyo-gu Incoraggiare Chocu-하다 Incoraggiare Chocu-하다 Incoraggiare Chocu-하다 Incoraggiare Chocu-하다 Gola 목구멍 Gola 목구멍 Piangere 눈물을 흘리다 Piangere Piangere 눈물을 흘리다 Impiegare 고용하다 Impiegare 고용하다 Generale 일반적인 Generale 일반적인 Punire Parada Punire Parada Pertutto R을 통하여 Pertutto R을 통하여 Sussurro Sucsackhida Sussurro Sucsackhida Capacita 능력 Capacita 능력 Richiesta Gio-구 Richiesta Gio-구 Incoraggiare Chocu-하다 Incoraggiare Chocu-하다 Generazione Sede Generazione Sede Generazione Sede Generazione Sede Condurre Iclu-ta Condurre Iclu-ta Condurre Iclu-ta Condurre Iclu-ta Opinione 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 Acquista come acquista come acquista come acquista come vergogna s'c' vergogna s'c' vergogna s'c' vergogna s'c' vergogna s'c' disposto 기꺼이하는 Carriera negare negare nemico 적군 nemico 적군 nemico nemico 적군 globo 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 generazione sede generazione sede condurre iklta condurre iklta opinione eicjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjj disposto carriera carriera negare ril vuina da nemico globo globo chi chi